In attesa della gara tra Monopoli e Avellino, che completerà la quarta giornata del campionato di Serie C, il Bari ha conquistato la vetta del girone vincendo per 2-1 contro il Catania grazie a gol di Simmeri al 95esimo. Il Catania continua il suo momento negativo, nonostante il gol di Luca Moro che aveva risposto al vantaggio barese realizzato da Terranova. Il Bari ottiene la terza vittoria consecutiva in campionato, volando a quota 10 punti in classifica. Match senza emozioni quello tra Juve Stab e Campobasso, terminato 0-0. Prima vittoria stagionale per il Messina che batte 1-0 la Virtus Franca Villa grazie al gol di Vukusic. Niente vittoria per il Foggia di Zeman che viene bloccato da Latina sul punteggio di 1-1. Ferrante porta in vantaggio la formazione di Avaletti Pugliesimo all'86esimo, arriva il gol dal dischetto di Tessiore dopo l'espulsione di Pietro Matino. Vittoria per la Paganese che ha superato il Taranto per 2-1 grazie alle reti di Mannarelli e Piova Cari. Pari senza emozioni tra Palermo e Catanzaro, la formazione calabrese nel primo tempo crea qualcosa in più rispetto agli avversari, ma le statistiche ci dicono che la squadra di Mister Calabro non ha effettuato un solo tiro in porta nella ripresa. Terzo pareggio consecutivo quindi per i calabresi. Altro pareggio tra Potenza e Monterosi con la gara che termina 1-1. Avviene tutto nel finale del match. All'87esimo il Monterosi passa in vantaggio grazie a gol di Mbedee, ma al novantesimo arriva il gol del pari realizzato da Giuseppe Coccia. Pari anche tra Fidelissandri e Vibonese. La formazione pugliese trova il gol del vantaggio nel primo tempo grazie a Giovanni Di Noia, ma all'89esimo arriva il pari della Vibonese grazie a gol di Sorrentino. Vittoria per il Picerno che sopra di misura la Turris in trasferta grazie a gol di Setola all'89esimo.